Cos'è il tempo se non sfida all'oblio misura delle emozioni e quanto tempo dovrà passare perché i dolori dell'anima attenuano i loro graffi? Che cos'è il tempo se non inafferrabile rincorsa, scandita dai ritmi di vita e di morte, di giorno e di notte? Cos'è il tempo se non una dimensione oscillante, trattenuta dalla goccia salata che bagna la guancia? Cos'è il tempo se non quella vela che lentamente sparisce all'orizzonte e lascia scie di speranza dentro il cuore? Queste parole sono pezzi di tempo, si arrenderanno alla memoria e con il tempo sbiadiranno? O troveranno rifugio sicuro in un cuore generoso Intanto le tengo strette nel pugno dell'anima e le cerco e le ascolto Mi sussurrano Hai vissuto nel tempo, in tutto il tempo Respiro gli attimi Sorrido Alla vita Grazie a tutti Grazie a tutti. Grazie a tutti.